Con il recupero di Villa Silos, diventato ufficialmente la cittadella del bambino, sono stati recuperati finalmente anche gli spazi esterni, dove hanno trovato degna collocazione le opere realizzate nel 2015 durante un simposio di scultura voluto dal compianto artista Franco Sanicandro. Ed è proprio a Sanicandro, scomparso due anni fa, che sono stati dedicati quegli spazi esterni, con una targa che è stata scoperta sabato mattina alla presenza dei familiari due intitolazioni, una è dedicata all'area delle sculture che fu voluta da Franco Sanicandro, un, uno scultore e un artista bitontino conosciuto a livello internazionale, che lo dimostrano proprio gli scultori che risposero al suo appello per il Festival della Scultura Internazionale che ci hanno lasciato in dono queste opere d'arte che oggi finalmente trovano eh, la propria dimora. E poi la cittadella del bambino, che è la struttura che è centrale, il plesso storico dedicato al recupero dei minori che abbiamo voluto dedicare ad Angelo Vassallo, il sindaco pescatore che fu barbaramente ucciso da 9 proiettili 9 anni fa. Franco Sanicandro infatti non è stato l'unico protagonista della giornata. Ad Angelo Vassallo, il sindaco di Pollica, ucciso dalla Camorra il 5 settembre 2010, è stata dedicata la cittadella del bambino. A scoprire la targa è stato Dario Vassallo, suo fratello, che da quel maledetto giorno porta avanti la causa della legalità. Oggi siamo in un mondo dove i simboli hanno grande importanza e quindi anche a Bitonto intitolare un, un giardino, una struttura ad Angelo, è molto importante perché si persegue la... La ricerca della verità anche attraverso questi eventi e queste manifestazioni perché servono per avvicinare le nostre culture, le culture della legalità. Ospite dell'evento è stato anche Ludovico Baticchio, garante pugliese dei diritti del minore, che ha insistito sull'importanza dell'educazione civica per i minori. Come coordinatore nazionale, su questi temi, riportare l'educazione alla salute a livello civile nelle scuole come materia fondamentale.